Una bara chiara decorata con cuoricini disegnati a mano dalle amiche del body painting e gerbere colorate e bianche poggiate sopra. All'uscita dalla chiesa di San Marco Evangelista di Miraporte, il sagrato si è trasformato in un palcoscenico. Tra lacrime e visi solcati, tutti in rosso come lei avrebbe voluto, sulle camicie, sulle gonne, sulle labbra e persino sui capelli. Attorno le sue amiche body painters arrivate da ogni parte d'Europa. Jenny Gegé Corrò, nota artista 41enne del body painting e del burlesque, anima creativa e conosciuta a livello internazionale, scomparsa dopo un male fulminante a 3 mesi dalla scoperta, ha scelto di salutare la figlia Maria di 15 anni, i familiari e gli amici tutti a modo suo, con bellezza, colore, teatralità e amore, e così è stato. Penso che Gianni ora stia sorridendo, perché sono idee un po' folli, però lei era follia, era creatività, era arte pura. E poi lei, Reira, la sua modella e musa, vestita da angelo, il volto, le braccia e l'abito dipinti come una tela vivente e con un paio d'ali maestose. Le ali le ha costruite Gegé e quando purtroppo è giunto il momento le abbiamo usate per un progetto che non era in programma. Sono molto onorata di essere stata la sua modella perché lei si esprimeva tramite l'arte, quindi su di me dipingeva quello che sentiva, quello che era la sua storia, la sua vita, e quindi ho potuto portare e vedere quello che lei sentiva ed era veramente un universo di pensieri. Il nostro angelo sul palcoscenico, senza di lei non potevamo andare in scena. Il sorriso più bello. La nostra piccola, sempre sorridente, sempre felice, sempre piena di energia. E se superiamo questo momento è perché lo viviamo insieme. Non un funerale, ma una festa, non lutto, ma colore, non silenzio, ma vita. Jenny, donna libera, la ricorda così chi l'ha conosciuta. Lascia un'eredità fatta di coraggio e creatività e ha saputo trasformare un addio in un manifesto di vita. Semplicemente colore e immagini. Tutte noi insieme. Momenti in scena, momenti dietro le quinte, noi.